Sta tranquillo, va tutto bene. Ci scambiamo una segreta promessa. Quella di non mollare mai, di non avere mai paura, di stare dalla parte dei disperati come noi. Eravamo due lottatori pronti alla riscossa. Avevo perso la vista, ma guadagnai qualcosa in cambio. I quattro sensi che mi restavano si accuirono in modo soprammaturale. Una cosa più stupefacente. Il mio udito sviluppò una specie di senso radar. Lassù, lontano dal frastuono delle strade, allenai il mio corpo e i miei sensi al massimo. Un acuto senso del tatto mi dette forza ed equilibrio. Finché la città tutta divenne il mio campo da gioco. Ero il ragazzo senza paura. Mardor! Ehi, Mardor! Secondo round! Che fai, scemo? Guardate, ragazzi, guardate che occhi! Spaccagli il culo, forza! Combatti con... Ti sfido Dai, Mardo! Ti sfido Dai, non perdere il tempo, svolta Lascia stare, non vale la pena Dai Dai, non perdere il tempo, svolta